Tempio, domenica 8 agosto. Marcello Doneddu, scrittore, filosofo e adesso consigliere comunale. Tu ti sei presentato per la prima volta in politica. Come mai questa scelta? Perché mi è stata fatta la proposta di candidatura Oh, Marcello, ti sei presentato la prima volta e sei anche stato eletto, eh? e sono stato eletto, quindi è stata anche un'esperienza positiva, gratificante, che è stata fatta solo con un spirito di impegno civico per cercare di cambiare la politica dall'interno lavorandoci direttamente. Tu hai soprattutto la passione per la cultura. Sì, è una mia predisposizione, è ciò che faccio anche come professione e quindi è una cosa che mi è connaturale e che mi caratterizza in realtà, sì, è vero. Se la cultura dovesse dipendere da te, anche se tu non sei assessore, è stato già nominato un'altra persona, quali suggerimenti? Che cosa ti piacerebbe fare? Allora, quello che io ho in mente è un rinnovamento della cultura a Tempio, perché in realtà io penso che Tempio sia una città che ha come indirizzo un impegno culturale. Però questo impegno culturale, a mio modo di vedere, rimane ingessato nelle categorie comuni della cultura, quelle cosiddette classiche. Io vorrei portare un anelito di cultura alternativa, con ricadute, rivisitazioni o rivolgendoci in modo particolare a una cultura di tipo anche metropolitano, perché so che a Tempio ci sono degli aspetti che caratterizzano questo tipo di cultura alternativa e metropolitana che però non trovano gli spazi e il modo per venire fuori. Non so che a Tempio ci sono dei gruppi di writer che non hanno spazi per dimostrare le loro capacità, le loro possibilità. Ci sono dei gruppi che lavorano per esempio con i disabili nel campo dell'arte. C'è anche un impegno sui video, sulla produzione di video, di arte contemporanea, espressioni di arte contemporanea che non vengono apprezzate o non trovano gli spazi per esprimersi. Quindi il mio impegno sarà quello di portare una cultura di terzo millennio e anche metropolitana in questo spazio provinciale che però ha delle aperture e delle sensibilità di tipo avanzato. Magari prima o poi ti vedremo con qualche incarico anche di responsabilità, visto che hai queste competenze, noi ti auguriamo questo. Io ti ringrazio e a parte gli incarichi il mio impegno sarà rivolto a promuovere la cultura in tutti i suoi aspetti.